Allora, buongiorno a tutti, primo video unboxing. Oggi vediamo questo prodotto della EasyHack. Procediamo con l'unboxing. Allora, precisiamo che questo prodotto è stato comprato su Amazon al prezzo di 14,99 €. Allora, come potete vedere all'interno ci sono, vediamo un po', la cartolina di soddisfazione, quindi se volete dare un giudizio, il manuale di istruzioni, vediamo se c'è anche l'italiano, vediamo, non sembrerebbe, no, non c'è l'italiano. Sì, c'è anche l'italiano, confermo che c'è anche l'italiano. Eccolo qua, non so se riuscite a vederlo. C'è anche l'italiano, caratteristiche del prodotto. E poi il prodotto in sé con i relativi accessori. Confezione anche semplice e ben fatta. Il prodotto al tatto è molto pesante, Sinceramente me lo sarei aspettato molto più leggero. Qui abbiamo l'altoparlante con i tasti e gli accessori veramente semplici. Si tratta di un semplice cavo USB, micro USB e relativo jack 3,5 per l'ingresso audio. Allora, per questo unboxing è tutto, a presto vi saprò dire come funziona con una breve recensione dopo averlo ricaricato e provato per un paio di giorni. Lo proverò qui in questo cantiere che sto portando avanti e mi accompagnerà i fine settimana con un po' di musica. Grazie a tutti.